C'è una grandissima storia, Venezia ha una grande tradizione sia di produzione lagunare ma anche ovviamente di grande commercio. Venezia è il vino, anzi la Serenissima è il vino. Dal convento dei Carmelitani Scalzi, dove si è svolto l'annuale incontro delle denominazioni del territorio, il presidente della DOC Venezia, Giorgio Piazza, traccia una storia di coltivazione, commercio e consumo che ha attraversato i secoli. Soprattutto dopo la quarta crociata del 1204, la incompiuta con cui il doge Dandolo, no, se non ricordo male, Enrico Dandolo scoprì la Malvasia, insomma, e quindi questo vino prezioso che veniva esportato in tutto il mondo allora conosciuto, che fu una delle fortune di Venezia assieme a tutta la partita delle spezie, delle lane, eccetera. Già Plinio il Vecchio tesseva le lodi dei vini coltivati 2000 anni fa lungo la costa veneta, se poi si considera che in alcune zone del Veneto sono stati rinvenuti dei vinaccioli risalenti all'età del bronzo, più o meno 4000 anni fa, non desta certo sorpresa che il vino abbia intrecciato un saldo rapporto con la Serenissima. A Venezia si coltivavano i vitigni che erano legati alla tradizione, quindi erano arrivate dal sud del Mediterraneo le malvasie, quindi si coltivava la malvasia, c'era una presenza importante anche in laguna dal Medioevo in poi anche del famoso vin d'aviaio, ovvero sia del Raboso, per la sua capacità poi di seguire i veneziani nella navigazione, perché era un vino molto robusto, di buona gradazione e quindi di grande capacità a conservarsi bevibile.